Prima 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 A visita al vento del dottor, che mi mangia il radiatore, per rispetto alla scienza che dice una gott, e lui per dispett portava anche il cruscotto. Ho amato il disimiale roba di malla per la balina del ciclato, avv'un quest'ora per denuncio al danno, quanto renderebbe più pedagli. E il mio portinar, che il portagliuccia, io salto in vettura a mangiare mi fanai, e la sua mia si guarda le fine, la mia beve fiora tutta la benzina. Poi me ne combino da tutti i color, a tre di più nel conto del motor, una brutta faccia di delinquente, e il mio giardino di scappamento. Avv'o per casa trovato mia sorella, dietro venga un pistone e una biela, resta in terra tritucchi, passa spazi, portavi anche qui.